che lo spirito del terremoto e anche la ricostruzione, come è stato detto nel video, non si limita ad avere ricostruito, oltretutto, negli stessi posti, case, fabbriche, chiese, ma è stata una ricostruzione interiore. Per noi è un onore oggi poter ricordare la storia di questa terra, che non è solo una storia di tragedia, quella che ha colpito nel 76, ma è una storia di rinascita. Una rinascita che è stato un esempio a livello internazionale. A 50 anni dal sisma dobbiamo un doveroso ricordo alle vittime. E la Santa Messa celebrata proprio domenica scorsa dal Cardinale Zuppi voleva e ha voluto rappresentare un profondo momento di raccoglimento spirituale. Ma questo anniversario non è solo memoria, è occasione di disegnare il nostro futuro ricordando i valori di quella lezione. Riaffermare che il modello politico e istituzionale può diventare un modello anche per l'ordinario, perché il modello della ricostruzione è il primo modello di vera autonomia e di vera collaborazione e coesione istituzionale del nostro Paese. E per quello mi sono collegato all'università, perché proprio dai giovani è nata quella speranza. Perché pochi mesi dopo, a settembre, altre scosse hanno colpito e hanno distrutto quello che si riniziava a costruire. E quella speranza è rimasta insita all'interno della gente di questa terra.